ho perso la forma no ho fatto male welcome friend, benvenuti a questa nuova puntata di Brescia Top Trail oggi siamo in Val Camonica, in questo momento precisamente in Val Mezzana sulla Tonalina e andremo al rifugio Bozzi e quindi al bellissimo passo di Contrabandieri oggi rivedrò finalmente i miei compagni di merenda dopo 5 mesi sono veramente emozionato e oggi ho deciso di fargli una sorpresa, gli ho detto che non c'ero quindi salirò alle case di Viso e li aspetterò là e gli farò un'imboscata a tra poco, and now let's go! e finalmente giungiamo alle case di Viso, guardate che spettacolissimo wow ragazzi, guarda che beautiful place guardate che valle, che spettacolo e bisogna davvero venirla a vedere perché sono qualcosa di incredibilmente spettacolare guardatelo benvenuti finalmente a questa puntata di Brescia Top Trail benvenuti, benvenuti guardali qua e come per magia la ciurma più bella che ci sia eccoli qui ti piace la farfalla, ti piace la farfallina, mi cerca sempre mi cerchi sempre la farfallina EMANUEL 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 bevi acqua lette dai Simone dai Luca dai dai Luca su su dai dai abbiamo il tifo oggi ragazzi incitateli, non eccitateli, incitateli incitateli ecco l'ora Ronny e il burretto sulla nostra destra guardate ragazzi siamo quasi a 2.600 metri oramai il passo è vicino, manca poco e poi giù a Bombassa e da 2.681 metri del passo dei contrabbandieri si scende underground teatroni bello ragazzi guardate che dritto ed ora impianti quindi bike park Tonale e si ritorna a vedere con il gruppo più pazzo del mondo see the track all right wow questo è il sound che piace a noi yes bello bello Crocs con qualche little crumble bello bello ragazzi Crocs, rocks super grande grande ed ora little open fire e si apre il gas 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 aperto yes guardate che skyline ragazzi altissima bagara oggi al rientro per questa giornata traiettoria modificata wow bello ragazzi questo attraverso and now let's go one two three four come on five shut up poppa ed ora primo saltino secondo saltino ecco il ponticello yes salto bello ragazzi bello mi piace giuppe mi piace nera nera wow check and line oggi check and line siamo di nuovo in sella sono le prime legate bello bello oggi ci divertiamo con i bambini davanti al letta letta da succhiare con due dita e con la lingua fuori che bello spuntina bello wow che sound litio oggi litio salto wow bello bello raga guarda guarda sotto il ponte di Verona c'è la vecchia scaccasona salto yes bello wow andiamo lega picchiata sever double ass crocs in the rock yes jump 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 zipper woo salto yes bello raga kick around wow woo spuntina su quanto la spuntina polverella little salto wow è molto secchio woo lasciamo una scorrere prendiamo la sponda saltino yes very hard strong questo primo pezzo ma spumeggiante woo bello chicken line chicken line oggi siamo bassi woo di nuovo sponda spondina wow ragazzi qui si toccano pochissimi freni si lascia andare e si va sul ponticello open up open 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 woo bello questo open yes woo bonjour ciao salterello pazzerello wow bello ragazzi ci si diverte anche così intanto dopo una dura intensa salita eccolo qua la double s sull'erba sul ponte zel woo yes bello ora si va giù in picchiata woo double s bella questa bella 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 passaggio hard woo di nuovo passaggio hard open break open break andiamo a recuperare il passaggio chi oggi ci ha regalato un volo d'angelo da 30.000 like meno male che non si è fatto niente l'importante è quello il resto è tutta una battuta una scherzosa egoliardica battuta di nuovo sponda woo salto buco c'entra risponda telefona risponda bello ci sono dei trattugi improvvisi a cui non potete sbagliare ecco di nuovo il ponte zel dove assolutamente non sbagliare il tiro woo bello double jump ragazzi che sound che beautiful ragazzi sono senza parole un po' di polvere sollevata dal mitico e unico Joe altro ponte zel dove non sbagliare le traiettorie e stare in pista chi soffre di labili impite è meglio che non lo faccia woo di nuovo sponda guarda guarda ora abbiamo il letto jump e lo facciamo woo di nuovo il ponte il ponte sul fiume ma ok bello woo wow underground ragazzi underground woo chicken life rimacca non importa non importa due punti per la volontà woo ed ora quattro little jump di nuovo woo e uno woo e due woo e uno che fa tre woo e ancora un altro che fa quattro woo ed ora sponda bello e abbiamo il saltino bello ancora yes woo slow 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 dicono slow andiamo slow bello e ora di nuovo in little picchiata dicono di nuovo slow e ora lasciamo andare sulla sponda accrezziamola risaliamo ponticello bello guardate quanti little jump ancora ora andiamo nel direzione del tratto più wild del trail sarà in sottobosco con radici little rocks e tutti un attimo e metà guardalo shakerata ponticelle guarda bello lasciamola sempre scorrere e ora inizia il tanto crunch ecco le prime radici che si intravedono wow bello nel frattempo sono scappati i nostri carissimi colleghi di avventure stiamo passando inosservati riprendiamo possesso bello bello anche questo bello bella questa double S wow andiamo a cercarli o per quanto meno a recuperarli uh spondina bella wow bello ok sponda risaldo rismonta risponda bello pieghiamo in the jump wow dai che adesso ci portiamo verso la parte finale quella che ci piace di più perché è più wide più nervosa più croccante quella che ama essere accarettata dalle nostre ruote grasse wow ecco lo stato bosco che aspettavamo Aghi di Pino profumo di montagna wow ragazzi trail little trail sul bridge wow ragazzi che bello ragazzi radu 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 eccolo qua ombra sole ombra sole ombra sole ad ognuno la propria traiettoria uh di nuovo giù in picchiata nel bosco guarda 3 2 1 go yes taglietto uh bello appendice appendice aperta eccolo qua il crunch senti il profumo del sotto bosco com'è inebriante uh radu cioio radu cioio via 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 le mangiamo le divoriamo le e svegliamo bello ragazzi che emozione trovare a rideare con i friends unbelievable non ci avranno i giulati invece siamo qua uh di nuovo radu cioio bello secco vedete la polvere alzata dei buyers bello ora abbiamo una scelta di traiettoria molto hard bello qua eccolo qua cicchellina ancora uh open fire torniamo subito il sotto bosco via dai radici sponda destra sponda radici sasso carta forbice via open open fire uh guardalo qua che sono ragazzi guarda le radici che escono guado wow super bella la sponda questa bella ora scegliamo la traiettoria di sinistra bella saltino roccia bello ok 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 ragazzi ok ci siamo uh bello bello impegnativo lasciamola riposare un attimo e poi torniamo in piedi affrontiamo wow ora andiamo qui a sinistra passiamo tra i due alberi ripartenza alle spalle del macca uh un mappa un macca un gran gran rispondo ragazzi è ritornato ad essere il grande vicegista che conoscevo ora toccherà a me ritornare a spazzolare il terreno come sapevo fare poco tempo fa uh di nuovo giù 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 andiamo giù giù wow ora abbiamo il tratto hard bello col saltino eccolo qui salto yes e ora abbiamo la double ass uh ancora il fumo di t-rex alto a legge nell'aria guarda su di nuovo su di nuovo bello wow ragazzi uh siamo quasi alla fine purtroppo del trail uh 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 splendido splendente splendido splendente bello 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 ragazzi uh vertical line giù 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 bello ora saliamo uh sponda bello ecco il maca nel mirino il nostro dj è andare da carezzargli il gomino uh via via bello bello vai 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 uh abbiamo un little humid qui bello bello il terreno bello umido che ci piace wow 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 su via dai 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 siamo agli sgocciati bello dai open fire open fire open fire open fire il macchina del mirino il macchina del mirino ponte zel che siamo alla fine del trail ci siamo ragazzi magnifica divertita anche oggi con i beach boys on bike wonderful ragazzi wonderful emozioni uniche era davvero ora e sto godendo come un riccio e me la godo come un bimbo a tra poco per le considerazioni finali siamo giunti di nuovo qui a ponte di legno ed ora ragazzi meritato riposo vi ricordo se vi è piaciuto il video di mettere un bel mi piace qua sotto di scrivere nei commenti i posti che vorrete vedere nelle prossime puntate alla prossima yeah